che c'è proprio in mezzo, tipo. Silvia, rimembri ancora quel tempo della tua vita mortale, quando beltà splendea negli occhi tuoi ridenti e fuggitivi, e tu, lieta e pensosa, il limitare di gioventù salivi. Suonavan le quiete stanze e le vie intorno al tuo perpetuo canto, allorché all'opre femminile intenta sedevi assai contenta di quel vago avvenir che in mente avevi. Era il maggio odoroso e tu solevi così menare il giorno. Io gli studi leggiadri talor lasciando e le sudate carte ove il tempo mio primo e di me si spendea la miglior parte, din sui veroni del paterno ostello porgea gli orecchi al suon della tua voce e dalla man veloce che percorria la faticosa tela mirava il ciel sereno e migliorava gli occhi e concillava quindi il monte lingua mortal non dice quel ch'io sentiva in seno. Che pensieri soavi, che speranze, che cori, o Silvia mia, quale allor ci appariano la vita umana e il fato. Quando sovviene con tanta spegne, un affetto mi preme acerbo e sconsolato, e tornami a dolere di mia sventura, o natura. Oh natura, perché non rendi poi quel che prometti allor? Perché di tanto inganni i figli tuoi? Tu, pria che l'erba inaridisse il verno, da chiuso morbo combattuta e vinta, perivi, o tenerella, e non vedevi il fior degli anni tuoi. Non ti mulceva il core la dolce lode or delle negre chiome, or degli sguardi innamorati e schivi, né te con i compagni ai dì festivi ragionavano d'amore. Anche per ia farà poco la speranza mia dolce. Agli anni miei anche negaro i fati, la giovanezza, ahi, come passata sei, cara compagna dell'età mia nuova, mia lagrimata spene. Questo è quel mondo? Questi, i diletti, l'amor, l'opre, gli eventi onde cotanto ragionammo insieme, questa la sorte delle umane genti? All'apparir del vero, tu misera cadesti e con la mano la fredda morte e una tomba ignuda mostrava.